Tragedia della strada nel pomeriggio in via Adriatico alle porte di Jesolo. Nello scontro tra un camion, 4 auto e una moto perdono la vita i 2 centauri. Altri 3 feriti in ospedale, circolazione bloccata e lunghe code. Albero del parco di Villa dei Reali piomba su via Zermanese ad Osson di Casier, paura all'ora di pranzo, solo per un caso fortuito in quel momento di lì non passava nessuno. Ha aggredito prima gli avventori di un bar, poi una coppia che l'ha rimproverato vedendolo maltrattare il cane, 27enne denunciato dai carabinieri, è accaduto l'altra sera ad Osson. Maxi operazione contro l'immigrazione clandestina in 23 province italiane, tra cui anche la Marca, ha scoperto un sistema di documenti falsi, polizia in via Pisa a Treviso. Dazi USA al 30% dal 1 agosto per tutte le merci dall'Europa. Scuote l'economia il nuovo annuncio di Donald Trump. In Veneto si rischia una perdita di export da 4 miliardi. I docenti che hanno promosso gli studenti che hanno boicottato l'orale vanno immediatamente licenziati. È l'appello shock dello psicoterapeuta Casteller. Siamo di fronte a un atto di anarchia. Nuovo passaggio temporalesco in Veneto. In serata sono previsti rovesci sparsi. Domani instabilità in nuovo aumento con possibili grandinate. Allerta gialla fino alla mezzanotte di lunedì. 12 luglio 1925, 12 luglio 2025, a Castelcucco compleanno speciale per Alfonso Forner e il sindaco gli consegna una targa prima della seduta consiliare. Buonasera, bentrovati, eccoci in diretta con l'edizione di Treviso e allora ripartiamo purtroppo da quel che è successo a Jesolo a metà di questo pomeriggio, un incidente che ha coinvolto un camion, 4 autovetture e una moto su cui viaggiavano 2 centauri veneziani originari di Scorzè, entrambi purtroppo hanno perso la vita e poi ci sono 3 feriti. Ci aggiorna nuovamente dal posto il nostro Lucio Zanato in diretta. Lucio, a te. Buonasera telespettatori di Antenna 3, mi trovo esattamente ai piedi del cavalcavia che porta verso il centro commerciale Tosano. Siamo dalla parte verso, per intenderci, Jesolo Lido. Cosa è successo intorno alle 16:30 di oggi pomeriggio? Molto probabilmente, ma stanno ancora, come vedete, la polizia locale sta ancora facendo i rilievi, molto probabilmente, dicevo, una Harley Davidson con in sella una coppia, lui di 60 anni, lei di 59, avrebbe tentato il sorpasso di un camion. A quel punto non si capisce molto bene cosa sia successo, probabilmente nel tentativo di rientrare perché stava arrivando una macchina in senso contrario, il motociclista, la moto avrebbe toccato sostanzialmente il camion e questo avrebbe portato alla carambola della moto che è caduta rovinosamente sulla strada, sbalzando sostanzialmente i 2 centauri. Per l'uomo e per la donna non c'è stato nulla da fare, addirittura l'uomo è rimasto all'interno della carreggiata, la donna è stata sbalzata al di là del guardrail e probabilmente proprio nell'impatto, anzi nel passaggio in mezzo al guardrail, ha perso anche un piede. Purtroppo per lei e per l'uomo non c'è stato assolutamente nulla da fare. Non possiamo darvi ancora le generalità perché le famiglie non sono state ancora avvertite. Possiamo solo dirvi, appunto, confermarvi che è una coppia di Scorzè che era in sella Harley Davidson e stava rientrando da Jesolo sostanzialmente. Cosa è successo poi? Il camion ovviamente ha sbandato ed ha impattato contro un'altra auto e mentre ancora un'altra auto sostanzialmente è rimasta coinvolta. Il bilancio quindi complessivo per quanto riguarda i veicoli sono 4 automobili, un camion e una moto. Per quanto riguarda invece le persone sono 3 feriti, non pare gravi, e purtroppo 2 morti, 2 deceduti. Questo è quello che vi posso raccontare da qui, oltre che raccomandare pazienza per quanti devono scendere a Jesolo nel corso del pomeriggio della sera, perché il traffico è completamente bloccato a questo punto in tutte le dorsali, sia per quanto riguarda la dorsale normale, la jesolana per intenderci, pare che sia bloccato tutto fino a Capusile, sia per quanto riguarda la strada vecchia. Qui siamo in via Adriatica, mentre questa è la bretella che collega la strada, diciamo, parallela al Sile, quella che molti conoscono perché c'è il ponte di Barca. Ecco, anche lì tutto bloccato. Stessa cosa per quanto riguarda la parte verso, per intenderci, lo svincolo di Raclea, quindi per chi scende o pensa di scendere verso utilizzando il Piave. Bisogna avere molta pazienza perché tutto questo qui è un punto nevralgico, ancora una volta si dimostra come tutto il traffico verso il mare si blocchi assolutamente qui tra la rotatoria e il cavalcavia. E come dico, pazienza perché il traffico bloccato sia arrivando verso Jesolo sia uscendo verso Jesolo. Noi vediamo una lunga coda
che porta proprio fino quasi sicuramente a ridosso di Piazza Drago. Questo è il risultato di questo incidente, di questo tragico pomeriggio. Ripeto ancora una volta, 2 persone decedute, molto probabilmente quasi sicuramente una coppia, lei 59 anni, lui 60, Harley Davidson, che ha impattato violentemente a terra e su un guardrail dopo aver molto probabilmente toccato un camion con cui stava concludendo un sorpasso, e il risultato, come ho detto, appunto 2 persone decedute e 3 feriti. Al momento è tutto, se avrò altre novità ti richiederò la linea. A te. Grazie al nostro Lucio Zanato, sempre preziosissimo dal luogo di questo tragico incidente. E poteva avere delle conseguenze drammatiche per la circolazione stradale anche quello che è successo oggi all'ora di pranzo e di cui una nostra troupe è stata quasi di fatto testimone a Dosson di Casier. Un albero del parco di Villa dei Reali è piombato su via Zermanese. Fortunatamente in quel momento non passava nessuno, ma poteva andare molto peggio. Vediamo. Via Zermanese, un albero ad alto fusto piomba sulla carreggiata, sfiora le auto in transito e le persone sul marciapiede. Poteva avere conseguenze tragiche, quanto accaduto poco prima delle 13 a Dosson di Casier. Le macchine si fermano, invertono la marcia, attoniti i passanti. Qualcuno in un primo momento pensa addirittura di spostare il tronco, poi desiste. Altri riprendono con il cellulare. Una coppia con un bimbo appena nato nella carrozzina è passata pochi minuti dopo il crollo. Provvidenziale la fermata a ritirare la spesa. Stavamo passeggiando e abbiamo visto la colonna di macchine e basta. Abbiamo chiesto cosa è successo e ci hanno detto che è caduto un albero. Non sappiamo altro. Tra l'altro, insomma, avete il carrozzino con il bimbo dentro, è caduto proprio praticamente sul marciapiede. Per fortuna siamo passati dopo. Siamo fermati a prendere la spesa e non è successo niente. In breve arrivano i vigili del fuoco, chiudono la strada con le transenne e con le motoseghe tagliano l'albero. Arriva anche la polizia locale. Nel giro di una ventina di minuti la strada viene liberata e l'area messa in sicurezza. Tra i residenti la consapevolezza dello scampato pericolo. Poteva succedere un incidente abbastanza importante, insomma, credo. Un altro residente ci racconta di aver spedito una mail al comune giusto una settimana fa, preoccupato alla notizia dell'ennesima allerta meteo, ma si è alfossato che gli alberi del parco sono privati. Il sindaco Renzo Carrareto è un fiume in piena. E io dico ogni volta deve succedere qualcosa perché le autorità competenti si sveglino. Bisognerebbe che intervenisse adesso la sovrintendenza. Per il verde pubblico stiamo intervenendo, continua Carraretto. Ieri ne ho battuto uno perché era pericoloso e siamo intervenuti subito. E la parte privata mi deve ascoltare nelle buone o nelle cattive, perché dopo le buone maniere passo sicuramente a quelle che sono le ordinanze e la cattiveria nel obbligare che facciano. E Marta Marangon e Alberto Pivetta si trovavano a Dosson di Casier oggi per dare conto di un altro episodio di cronaca, un'aggressione da parte di un 27enne poi denunciato dai carabinieri. Stava passeggiando con il cane maltrattandolo, questo 27enne, una coppia lo ha rimproverato e lui li ha aggrediti. Prima se l'è presa con alcuni avventori del Caffè Da Vinci in piazza, poi ha aggredito una coppia che l'aveva redarguito vedendolo maltrattare il cane. Serata di tensione quella vissuta giovedì a Dosson di Casier. Protagonista un 27enne domiciliato in paese, già noto alle forze dell'ordine. Visibilmente alterato verso le 21, il giovane ha affrontato 3 avventori del bar che, seduti ai tavolini all'aperto, stavano ultimando la consumazione. Ha urlato, li ha presi a schiaffi, poi si è allontanato a piedi in Viale Europa con il cane al guinzaglio. Qualche centinaio di metri più avanti ha incrociato una coppia, 49 anni lei, 50 lui, che passeggiavano vicino casa. Alla vista del giovane che strattonava e maltrattava il cane, i 2 l'hanno rimproverato. Il 27enne ha reagito con violenza, aggredendoli. L'uomo ha rimediato uno schiaffo in faccia, la donna è stata spinta, poi il 27enne si è allontanato. Nel frattempo erano stati allertati i carabinieri che la mattina successiva, dopo aver raccolto le testimonianze dei presenti, hanno identificato
il 27enne. Oltre che per l'aggressione, il giovane verrà anche denunciato per maltrattamento di animali. Una segnalazione del caso è stata inviata anche ai servizi veterinari dell'ULSS. Ad Ossoni, i protagonisti dell'episodio, ancora scossi, preferiscono non parlare, ma in paese, dove peraltro le intemperanze del 27enne sono note, tutti portano solidarietà agli aggrediti. Anche noi avremmo reagito così, vedendolo maltrattare il cane, dicono. Mamma mia, anche perché è una cosa che ti viene spontanea quando vedi che ti maltrattano un cane, insomma, una bestia, anche un gatto, anche un uccellino, di tutto. No, io sono proprio... mi nervosisco, sì. Beh, sicuramente non è che sia animali o persone, non va fatto in ogni caso. Apprezzamento anche per l'inasprimento delle pene previsto dalla recente modifica del codice penale per il reato di maltrattamento di animali. Uno che si comporta in questa maniera va subito processato per direttissima e messo in prigione. Non può assolutamente maltrattare gli animali, le bestie, cioè assolutamente. È benvenuta, anzi dovevano farla prima. E c'è l'ennesimo caso invece di un ragazzo minorenne che si è allontanato da casa facendo perdere le proprie tracce, episodi che si ripetono quasi settimanalmente, davvero dobbiamo dirlo, questa estate. Stavolta a non dare più notizie di sé da mercoledì è un 17enne di Istrana, di cui vedete la foto, Luca Berlese. Lo fa sapere la prefettura, che ha attivato il protocollo persone scomparse. Il ragazzo si è allontanato dalla sua abitazione, alto circa 1,70 m, di corporatura normale, ha capelli e occhi castani, come vedete dalla foto. Chiunque lo veda o possa riferire informazioni utili a rintracciarlo è pregato di contattare il 112. Veniamo ora alla maxi operazione contro l'immigrazione clandestina conclusa in 23 province italiane, tra cui anche quella di Treviso. Agricoltura, edilizia e ristorazione, i settori più controllati. Scoperto un sistema di documenti falsi per aggirare il decreto flussi, e la polizia si è presentata anche in via Pisa a Treviso. C'è anche il grattacielo di via Pisa a Treviso, al centro della maxi operazione contro l'immigrazione clandestina che si è conclusa in queste ore e ha coinvolto 23 province italiane, 1.300 stranieri controllati e 167 imprese, conclusosi anche con l'arresto di 9 stranieri ricercati per vari reati. L'operazione, coordinata dal Servizio Centrale Operativo, detta ad alto impatto, ha messo al centro dei controlli i documenti legati alle procedure di ingresso disciplinate dal decreto flussi. In sostanza, diversi gruppi criminali sfruttavano i tentativi di centinaia di stranieri di entrare in Italia, offrendo loro la possibilità di regolarizzare le pratiche con somme di denaro che variavano tra i 1.000 e i 5.000 euro. Coinvolti anche diversi datori di lavoro che indicavano come residenza dei lavoratori immigrati sempre e solo un unico indirizzo, il che ha fatto scattare gli allarmi. A Treviso questo luogo sarebbe stato proprio il grattacielo di via Pisa, indicato come fittizia residenza di alcuni lavoratori clandestini. Al momento molte imprese sono tuttora sottoposte a controlli e rischiano una denuncia per i reati di favoreggiamento dell'immigrazione clandestina e falso ideologico. Nel corso dei controlli sono state riscontrate numerose altre irregolarità, tra cui anche la presenza nel Trevigiano di un cittadino straniero che risiedeva illegalmente nel territorio e che quindi è stato espulso. E ora veniamo al grave incidente in un campo da baseball di Staranzano. Un 53enne di una squadra della Castellana è scivolato, ha battuto la testa ed è stato per questo trasferito d'urgenza all'ospedale di Udine. Gravissimo infortunio ieri sera al campo da baseball di Staranzano, in provincia di Gorizia, dove un uomo di 53 anni, residente a Pordenone, è rimasto seriamente ferito poco prima dell'inizio di una partita del campionato amatori Softball Friuli Venezia Giulia. Il giocatore, tesserato per la formazione amatoriale di Castelfranco Veneto, si trovava in campo per la consueta fase di riscaldamento pre-partita, quando, secondo le prime informazioni raccolte, ha perso l'equilibrio durante una corsa all'indietro. Inciampando, è caduto e ha battuto con violenza la testa contro un muretto che delimitava l'area di gioco, riportando un grave trauma cranico. La partita in programma, valida per la 12ª e ultima giornata della stagione regolare, avrebbe dovuto vedere opposte le squadre di Castelfranco Veneto e Cervignano del Friuli. L'incontro non è mai iniziato, tutto si è fermato non appena ci si è resi conto della gravità dell'accaduto. Nonostante inizialmente fosse ancora cosciente, le condizioni dell'uomo sono apparse subito molto critiche. Sul posto
posto sono intervenuti tempestivamente i sanitari del 118, supportati dall'elisoccorso regionale. Dopo le prime cure sul campo, l'uomo è stato intubato e trasferito d'urgenza all'ospedale di Udine, dove è arrivato in codice rosso. La prognosi al momento resta riservata. Poco prima di mezzogiorno i vigili del fuoco sono intervenuti in via Ponchielli, in comune di Treviso, per un incendio che ha interessato una tettoia esterna di un'abitazione. Le squadre dei vigili del fuoco provenienti dal comando di via Santa Barbara con l'autopompa e l'autobotte sono intervenute in tempo per spegnere l'incendio in modo da evitare che si propagasse agli edifici intorno. Non è stato ancora possibile accertare le cause però di questo rogo. Oltre 500 persone hanno partecipato oggi ai funerali di Roberta Carnelos, infermiera trevigiana del San Camillo, stroncata a 46 anni da un virus mentre era in vacanza in Corsica. Toccante il momento in cui le amiche e i compagni di scuola si sono stretti attorno alle due figlie rimaste improvvisamente orfane della mamma. Le prendete per mano in cerchio e chiedete che il Signore doni pace a loro, a suo papà Maurizio e a tutti noi. Le amiche e i compagni di catechismo che abbracciano e si stringono attorno a due bambine rimaste troppo presto orfane della loro mamma. Un gesto che ha raccontato quanto tutta una comunità si sia stretta attorno a Maurizio Pessato e alle figlie Chiara e Jessica Sofia per l'ultimo addio nella chiesa trevigiana di Santa Maria del Rovere a Roberta Carnelos. Una moglie, una mamma, ma anche un punto di riferimento del centro prelievi dell'ospedale di San Camillo. Roberta era molto conosciuta ed apprezzata per il suo carattere dolce, ma anche per la grande forza interiore, come ha ricordato Donna Adelino Bortoluzzi. Lei era ben voluta da tutti, era sempre disponibile con tutti, era indistintamente disposta a dire una parola buona, un consiglio. E tutto questo ha reso ancora più doloroso questa perdita nei colleghi. Era una donna forte, consapevole, gentile, buona, altruista, piena di vita. Una vita spezzata all'improvviso a 46 anni da un virus che si è rivelato prima con un forte mal di testa e poi le ha fermato il cuore. Una tragedia per la quale la figlia più piccola ha chiesto a tutti di pregare. Jessica Sofia si esprime così: mamma, mi manchi tanto e prego il Signore di distruggere tutti i virus che uccidono le persone. Preghiamo. Dio della vita, ascoltaci. Tanti volti rigati dalla commozione per una persona che stava dando tanto a tutti. Persone che al termine hanno voluto salutarla, ricordando i diversi fronti del suo impegno, come a scuola dalle canossiane. Una persona generosa, generosissima si può dire, sempre sorridente. Era rappresentante di classe e rappresentante dell'istituto. Per cui ecco, io ancora la vedo girare per i corridoi, per le mense, per le aule, sempre disponibile, sempre col sorriso. Tanta la fede che animava Roberta e che Don Adelino ha infine descritto a tutti, rivolgendosi direttamente alle figlie Chiara e Jessica in un'esortazione di speranza. Roberta non scompare con tutta la sua ricchezza, ma entra nel cielo. E allora vi dicevo ieri, Chiara e Jessica, che dovete riprendere a guardare le stelle come vi ha insegnato tante volte vostra mamma, che vi ha portato nei vari osservatori che guardavano il cielo, le stelle. Quando vedete sorgere il sole la mattina, dovete pensare che lei è con il sole che sorge, che è Gesù risorto. Cambiamo tema, lasciamo la cronaca per ora, parliamo dei dazi americani al 30% dal 1 agosto per tutte le merci dall'Europa. Scuote l'economia naturalmente il nuovo annuncio di Donald Trump, conto salatissimo per il Veneto, si rischia una perdita di export pari a 4 miliardi di euro.
Qualcuno si aspettava una mezza carezza e invece da Washington è arrivato un pugno. A sferrarlo Donald Trump, che ha postato sul suo social la lettera inviata all'Unione Europea dove annuncia dazi dal 1 agosto al 30%, minacciando di raddoppiarli in caso di ritorsioni. Parole nette, nettissime, giustificate con la disparità del deficit commerciale tra le due sponde dell'Atlantico. Poco dopo la risposta di Ursula von der Leyen, che da un lato prende atto della missiva, dall'altro ammette come l'imposizione di dazi al 30% sulle esportazioni europee sconvolgerebbe, testuali parole, le principali catene di approvvigionamento transatlantiche. Il Made in Italy intanto trema, con il presidente di Confindustria Emanuele Orsini che invoca calma e nervi saldi. Non possiamo compromettere i nostri mercati finanziari, il commento del leader degli industriali. Problema globale, ripercussioni locali. La CGIA di Mestre aggiorna i dati. Il conto per le imprese venete è salatissimo. In via molto prudenziale stimiamo che l'impatto economico negativo sulle esportazioni del Veneto potrebbe aggirarsi intorno ai 4 miliardi di euro all'anno. Una vera e propria stangata che colpirebbe il cuore delle nostre produzioni manifatturiere e dell'agroalimentare, come il settore della componentistica dell'auto, le imbarcazioni, i macchinari, i vini, l'abbigliamento, l'occhialeria, i gioielli e i mobili. La politica adesso, perché dopo una settimana convulsa in casa centrodestra, naturalmente il tema sono sempre le elezioni regionali, getta acqua sul fuoco Luca De Carlo, coordinatore di Fratelli d'Italia. La partita sul Veneto non spaccherà il governo, dice, saremo uniti a chiederlo, è la stessa Giorgia Meloni. Io trovo improbabile, se non impossibile, che si vada disuniti, quindi trovo improbabile e assolutamente impossibile che questo governo possa implodere. Tante sono le cose che dobbiamo fare ancora per gli italiani. Il governo è stracoeso e mi dispiace per la sinistra perché per questi 2 anni che mancano e anche per i prossimi 5 credo che non toccherà palla. Alla fine di una delle settimane più tese per il centrodestra veneto, e cominciano a essere davvero tante, è Luca De Carlo, numero 1 dei Fratelli d'Italia, a gettare acqua sul fuoco. Le turbolenze, soprattutto quelle tra Lega e Forza Italia, non diventeranno frattura e l'esecutivo Meloni non subirà ripercussioni. Non sarà quindi la partita sul Veneto a spaccare il governo. Questo è il pensiero, anzi la certezza, del senatore meloniano, ex sindaco di Calalzo, più volte dato in pole position per succedere allo stesso Zaia. Il diretto interessato continua a non scomporsi. La formula resta quella del miglior candidato possibile. La missione per De Carlo è semmai un'altra: tenere insieme l'alleanza. Poi Giorgia Meloni ha affidato a me questo compito 5 anni e mezzo fa in Veneto, e finché io avrò questo ruolo continuerò a comportarmi secondo quello che le indicazioni che mi dà il leader, senza pensare a quello che sarà il futuro di Luca De Carlo. Giorgia Meloni ha sempre detto, anche quando eravamo all'1%, che noi dovevamo essere il collante del centrodestra. Lo abbiamo dimostrato con le scelte, non siamo stati al governo con nessun governo che non fosse espressione solo del centrodestra. Quanto al fattore tempo, anche qui, almeno ufficialmente, nessun psicodramma. Si aspetta la data delle elezioni nella finestra tra il 21 settembre e il 23 novembre, con Zaia chiamato a prendere una decisione definitiva. Non credo che incida particolarmente il fattore tempo. Ad oggi non abbiamo una data alle elezioni e quindi credo che a catena, una volta decisa la data delle elezioni, si potrà anche ragionevolmente decidere, posto che se la coalizione è compatta possiamo scegliere il candidato anche 40 giorni prima delle elezioni, che non c'è nessun problema. Adesso noi ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, torneremo tra poco per riparlare degli studenti che hanno rifiutato di sostenere l'esame orale alla maturità. Ritorniamo in diretta da studio con l'edizione di Treviso dei nostri telegiornali. I docenti che hanno promosso gli studenti che hanno boicottato l'orale vanno immediatamente licenziati. È l'appello shock dello psicoterapeuta Mirko Casteller. Siamo di fronte a un atto di anarchia che ci può far tornare a tempi bui, ha detto il professionista, citando addirittura gli anni di piombo. Io avrei licenziato i professori. Se io fossi il ministro, io avrei licenziato i professori che hanno promosso questi studenti. Questo è un segnale di anarchia, questo è un messaggio, un urlo che viene dato ai livelli molto alti anche in termini politici, istituzionali, gerarchici. Solo che non illudiamoci che questo urlo venga dagli studenti.
questo nullo di sistema. Il boicottaggio degli esami orali alla maturità non è semplice ribellione per Mirko Casteller, psicoterapeuta castellano da anni specializzato in tematiche giovanili, ma è qualcosa di più che riguarda anche quella che dovrebbe essere l'alleanza tra corpo docente e studenti. Casteller ribalta l'ottica maggioritaria: sul banco degli imputati, più che i maturandi, ci sono i prof. Io non credo che uno studente arrivi all'orale e solo in quel momento evidenzia di non voler fare l'orale. I segnali li aveva già dati prima, probabilmente nel comportamento, nelle dinamiche relazionali, ma soprattutto nelle dinamiche di apprendimento nei 5 anni della scuola che ha frequentato. Quindi il segnale da parte del corpo docente c'era già stato, assolutamente. L'hanno avuto, l'hanno avallato, benissimo. Vuol dire che sono d'accordo nel modello di alterazione delle regole. Il messaggio che uno studente è maturo nel momento in cui decide soggettivamente di sottrarsi a una prova, lascia degli spazi immensi nella società, perché chiunque di noi in altri momenti potrebbe sottrarsi dalle proprie responsabilità. Insomma, la questione è seria, fa intendere Casteller, con un inquietante parallelismo storico. Io penso che rischiamo di dare spazio a delle ideologie, e uso un termine pesante, che in un certo periodo storico hanno gambizzato persone perché avevano il coraggio di fare una sorta di riforma del diritto legislativo contrattuale, e conosciamo bene quel periodo storico di persone che hanno espresso una forma di anarchia diretta verso il sistema sia istituzionale che formativo. Ecco, io vorrei evitare queste derive. Quindi ritornare a tempi bui. Il rischio è di ritornare a un certo periodo storico, quindi mi permetto di dire pesantemente che la responsabilità non la attribuirei solo a quel povero studente, ma la attribuirei, che sembra essere anche una persona che ha rivendicato dei diritti, con dei principi, ma io penso ci sia una grossa responsabilità da parte del corpo docente che c'è stato alle spalle e ha avallato tutto questo. C'è di nuovo il maltempo, perché un nuovo passaggio temporalesco è annunciato in Veneto, e allora nella serata di oggi previsti rovesci sparsi, specie tra prealpi e pianura nord-orientale, dove non è escluso qualche fenomeno intenso, fino alle prime ore della notte. Domani dalle ore centrali instabilità di nuovo in aumento, con possibili grandinate. Il centro funzionale decentrato della Protezione Civile del Veneto ha per questo emesso un'allerta gialla per criticità idrogeologica su tutto il territorio regionale, da mezzogiorno di oggi alla mezzanotte di lunedì, con un occhio di attenzione ai territori naturalmente già colpiti da frane o colate di detriti. E 200 metri di barriera contro le esondazioni dell'Avenale è l'opera inaugurata al centro servizi alla persona Sartor di Castelfranco Veneto. Si tratta di una barriera di 200 metri, alta 60 centimetri, realizzata sul perimetro nord della struttura. Un muretto di recinzione in cemento armato in grado di proteggere il centro Sartor dall'acqua derivante da possibili esondazioni da parte, come detto, del vicino torrente, e contestualmente sono stati effettuati anche lavori di modifica alla viabilità interna alla struttura, e a breve sarà realizzata anche una piccola vasca di laminazione per convogliare e raccogliere l'acqua in arrivo dall'esterno sul lato est in caso di fenomeni atmosferici estremi. L'intervento è stato infatti deciso dopo le esondazioni dell'Avenale del maggio e giugno 2024, che avevano coinvolto anche la struttura per anziani, causando all'epoca danni ingenti, in particolare all'impiantistica. A Silea adesso, perché fino a domani è grande festa nella storica location della Sagra Dea Sardea, è il Sardea Summer Street Food, una manifestazione rinnovata che ha coinvolto moltissime associazioni del territorio. Perdere le tradizioni non va mai bene, lo sappiamo, lo diceva anche mio nonno. Quindi recuperare la tradizione, dargli un nuovo volto attraverso il volontariato è una scommessa che ci piace, in cui veramente poi ci crediamo. La storica Sagra della Sardea non c'è più, ma la tradizione si è rinnovata nella location di Silea con 4 giorni di festa del Sardea Summer Street Food, manifestazione che vede un nuovo connubio tra cibo, musica ed il grande mondo del volontariato. Quest'anno abbiamo messo insieme tutte le associazioni di volontariato, grazie anche a Mirella Tuzzato e non solo, perché abbiamo veramente tante associazioni che ci hanno creduto a questo progetto.
e abbiamo messo insieme la Sardea in una nuova progettualità, un cibo di strada giovane dove qui abbiamo veramente le varie regioni si giocano un po' la Sardea a loro modo. Riflettori puntati soprattutto su giovani che le associazioni mirano a coinvolgere di più, dando loro nuove motivazioni. Noi associazioni abbiamo bisogno di nuovi volontari e soprattutto dei giovani, perché crediamo che un giovane abbia una motivazione in più, ha voglia di mettersi in gioco e anche valorizzare più se stesso. Ragazzi coinvolti anche attraverso la musica e le band locali. Band del territorio vuol dire gente del territorio e quindi amici, conoscenti che frequentano poi il posto anche per conoscere le attività, tutto quello che viene proposto nei vari gazebi delle associazioni che partecipano a questo festival. 12 luglio 1925, 12 luglio 2025. A Castelcucco un compleanno davvero speciale per Alfonso Forner, centenario evidentemente, e il sindaco gli consegna una targa prima della seduta consiliare. A Forner Alfonso, 100 anni di vita, un esempio di forza e resilienza, orgoglio di Castelcucco. A Castelcucco la comunità festeggia i 100 anni di Alfonso Forner, che tra l'altro è anche il primo uomo che compie un secolo. E così si apre con la consegna di una targa alla seduta del Consiglio Comunale. Forner, una vita trascorsa sui campi, 2 figli, un nipote e 3 pronipoti, accoglie con stupore ed emozione questo riconoscimento dalle mani del sindaco Paolo Mares. Oggi è un giorno speciale per il nostro paese, perché volevamo rendere partecipe l'intera comunità di Castelcucco a questo evento così particolare per un privato cittadino. Sono felice di essere qua. Lui, che per un soffio non è andato in guerra, ma ricorda benissimo quegli anni tremendi. Qui del 24 ha fatto andare sotto dopo tanti rimasti prigionieri anche. E invece qui del 25 per 20 giorni ha schivato tutto. Mi ricordo tante cose, tutte brutte. E si dimostra molto preoccupato per le guerre che oggi stanno devastando il nostro mondo. Cosa pensi tu? Male. E andremo ancora peggio. È preoccupato? Per me no, ma per questi sì. Per i bambini? Bambini. E intanto ci confida il suo segreto per raggiungere questo traguardo. Lavorare con questi giovani. Camminare, parlare poco, risparmiare il fiato per adesso che si è vecchi. È iniziata ieri invece al laghetto Le Bandie di Lobadina di Spresiano la gara internazionale di canoa sprint per le categorie cadetti, ragazzi, juniores, senior e master. La competizione, che è anche inserita nel calendario ufficiale della Federazione Italiana Canoa Kayak, si concluderà domani. 300 i partecipanti da tutta Italia per un'iniziativa che è stata presentata ieri proprio alla presenza del patron Remo Mosole e dei principali naturalmente organizzatori dell'evento. E adesso noi andiamo alle notizie invece del Bellunese. Allora, intanto c'è da riferire un comunicato che ANAS ha dato poco fa, viste le previsioni meteo di domani. Possibili ripercussioni al traffico sulla statale 51 di Alemagna a San Vito di Cadore a causa appunto della pioggia prevista in giornata. Potrebbero essere possibili, necessarie, limitazioni al transito lungo la statale 51, riferisce l'ANAS. Sul posto sarà presente il personale per attivare tutte le procedure necessarie per garantire la sicurezza della circolazione, compresa la chiusura precauzionale della strada secondo le procedure condivise con gli altri enti di governo del territorio in prefettura a Belluno. Naturalmente l'eventuale interruzione, dice ANAS, sarà comunicata all'utenza in transito mediante i pannelli a messaggio variabile installati lungo la viabilità. Moto e sicurezza sulla regionale 251 invece della Val di Zoldo. Il comune di Longarone mette in campo controlli straordinari contro vere e proprie gare clandestine, un fenomeno
che non solo turba la quiete pubblica, spiega il sindaco Roberto Padrin, ma rappresenta un serio rischio per l'incolumità di residenti e automobilisti. A fronte delle numerose segnalazioni, il Comune ha disposto già lo scorso weekend controlli mirati che si ripeteranno anche in collaborazione con le forze dell'ordine. L'invito dell'amministrazione comunale ai cittadini a segnalare episodi sospetti e a collaborare per contrastare il fenomeno che si rinnova. E allora dicevamo proprio il maltempo riaccende i riflettori naturalmente sulla fragilità della montagna. Da Cortina parte un appello chiaro: servono politiche lungimiranti, alleanze forti e una legge montagna che dia finalmente delle risposte concrete. In un'estate segnata da frane, smottamenti, allerte meteo, il convegno di Confartigianato Belluno a Cortina suona come un grido di allarme, ma anche una proposta concreta. La montagna può rinascere solo attraverso imprese generative capaci di creare valore e custodire il territorio. Fare impresa in montagna è comunque diverso, sicuramente è un'opportunità, ma ci sono anche delle difficoltà. Mi piace fare questo paragone e siamo non a caso a Cortina oggi, siamo a Cortina perché Cortina oggi è proprio il simbolo da una parte della difficoltà, della fragilità del territorio, ma dall'altra della grandissima opportunità che sono le Olimpiadi, che sono le bellezze naturali. L'impresa di montagna è la stessa cosa. Un messaggio che parte dalla base, quasi un'impresa su 3 a Belluno e Artigiana con oltre 12.000 addetti, realtà che ogni giorno tengono in piedi non solo l'economia locale ma la coesione sociale e la sostenibilità. Aspettative della legge montagna che è pronta e fondamentale. Abbiamo costruito una grandissima cornice dove mettere i 200 milioni che già impieghiamo per la montagna. Poi riusciremo ad intervenire laddove abbiamo dettato delle priorità, cioè sui giovani, sul telelavoro, sul valorizzare le straordinarie peculiarità, e poi dovremmo essere bravi a far capire anche a quelli che in montagna non vivono l'importanza di avere un presidio montano, perché amare la montagna significa anche proteggere la pianura. Una norma molto attesa che potrebbe finalmente dare strumenti adeguati per contrastare lo spopolamento, garantire servizi essenziali e sostenere le imprese nei territori marginali. Noi abbiamo bisogno sicuramente di questa legge che possa permettere di avere una serie anche di sgravi e di poter accogliere persone da fuori, perché i numeri purtroppo legati allo spopolamento sono inesorabili. Dobbiamo lavorare, noi da questo punto di vista stiamo cercando di fare degli investimenti soprattutto sul tema della residenzialità, cioè dare la possibilità a chi viene da fuori di poter avere alloggi, perché questo è un problema che stiamo toccando con mano in tutte le imprese. Un altro tassello fondamentale, la montagna per troppo tempo è stata dimenticata, questa può essere l'occasione proprio per riuscire a riportare la dignità e l'attenzione che la montagna merita. Il convegno è stata l'occasione per celebrare i 70 anni di Confartigianato Belluno con lo sguardo puntato al futuro, un futuro che passa per reti territoriali, investimenti mirati e una nuova visione di sviluppo montano. Caro bollette dell'acqua, SIB, Sistemi Integrati Bellunesi, ha bocciato la proposta di Giovani e Futuro di alleggerire le tariffe destinando allo scopo parte della riserva straordinaria che ammonta a 60 milioni di euro. È accaduto all'ultima assemblea della società, durante la quale solo 2 sindaci, quello di Danta di Cadore e il primo cittadino di Lozzo, hanno scelto di votare contro il bilancio e di astenersi dalla destinazione degli utili. Resta solo un impegno inserito in delibera, afferma il presidente di Giovani e Futuro, Luca Frescura, e come tale lo intendiamo scritto sulla neve, e cioè al primo sole si scioglierà, mentre i cittadini bellunesi continuano a pagare l'acqua delle nostre montagne il doppio rispetto a Milano. Cambiamo tema adesso perché manca ormai meno di un mese all'appuntamento feltrino per eccellenza. Naturalmente parliamo del Palio. Il clou sarà domenica 3 agosto con la corsa dei cavalli e anche quest'anno Antenna 3 ve la farà vedere in diretta. Pra del Moro, da dove anche quest'anno faremo vedere la corsa dei cavalli del Palio di Feltre, curato per quanti anni? Ormai sono quasi dal 1998 che mi occupo di varie cose del Palio, soprattutto degli allestimenti, le scenografie, dopodiché sono passato alla regia e alla direzione artistica. Per un feltrino che cos'è il Palio? Per un feltrino penso che sia un po' la carta d'identità della città, dove le persone si identificano di più come manifestazione, che la sentono proprio propria, insomma, ecco. Palio 2025, ci sarà qualche novità?
Ci sono sempre delle novità, noi cerchiamo sempre ogni anno di dare qualcosa in più rispetto all'anno prima e per questo facciamo sempre ricerca di spettacoli nuovi, di intrattenimenti nuovi, di figure nuove da portare nel contesto e quindi insomma ci saranno anche delle novità. In chiusura, prima di salutarci, una buona notizia rispetto a un caso di cronaca di cui vi abbiamo parlato, il minorenne che si era allontanato da casa facendo perdere le proprie tracce da Istrana, è rientrato a casa, sta bene, tutto si è concluso fortunatamente per il meglio, parliamo di un ragazzo di 17 anni. È tutto dunque per questa edizione, io vi ringrazio per essere stati con noi, tra poco le previsioni del tempo, una buona serata e una buona domenica, arrivederci.